Verona in Love è uno degli eventi più apprezzati del nostro inverno veronese. Nel mese di febbraio, in occasione di San Valentino, la città così si vivacizza tanto per la presenza di moltissime persone e di turisti che arrivano da ogni parte del mondo e anche da tanti cittadini veronesi che dimostrano di apprezzare questa manifestazione, una manifestazione che vede una grande ricchezza di eventi culturali. Penso a delle aperture con organizzazioni di percorsi speciali nei nostri musei, tanti eventi di spettacolo e tanti eventi di piazza. Quest'anno sul bellissimo palco allestito nella nostra Piazza dei Signori, vicino al monumento dedicato a Dante Alighieri, si è svolta anche la prima edizione del premio Arte d'Amore, un premio dedicato alla canzone d'autore d'amore e in particolare ai giovani cantautori. Anche prestigiosa anche la giuria presieduta da Massimo Bubola, e davvero un plauso alla vincitrice di questa prima edizione, Giada, con una canzone davvero molto bella. Ma devo dire, belle sono state tutte le canzoni che abbiamo ascoltato, e vorremmo davvero che questo premio diventasse un appuntamento fisso di questa bellissima manifestazione a cui Verona è tanto affezionata. Verona in Love. Che cosa dire di questo bellissimo festival? È stata una iniziativa entusiasmante. Parliamo d'amore nella città simbolo dell'amore nel mondo, ed è un festival che si svolge ovviamente nel periodo di febbraio, in occasione della festa degli innamorati di San Valentino, nel centro storico della città di Verona. Ma è una manifestazione che abbraccia tutte le arti e non solo, per raccontare il tema dell'amore, e quindi una 4 giorni bellissima che fa vivere la città con iniziative di tipo culturale, incontri, talk, spettacoli, concerti, performance teatrali. Quest'anno abbiamo dato veramente risalto al tema dell'amore anche attraverso delle rassegne di contenuto, perché una collaborazione importante con l'Università degli Studi di Verona per raccontare l'amore attraverso le figure della letteratura e della filosofia, e poi la canzone d'amore. Come accennava l'assessore Briani, l'assessore alla cultura del Comune di Verona, abbiamo realizzato per la prima volta questo inedito concorso dedicato al cantautorato e alla canzone d'amore, con Massimo Bubola, grande autore italiano, come presidente di commissione, a cui hanno partecipato circa una 30 di artisti con dei brani meravigliosi. E questo concorso verrà rilanciato, e siamo qui oggi, e saluto Giordano, grazie per l'invito, siamo felicissimi di essere qui. E ringrazio anche Ale Formenti, perché insieme a Doc Servizi abbiamo avuto la possibilità di realizzare questa bellissima iniziativa. Il concorso musicale diventerà europeo. C'è un acronimo per il 2021 che lancia questo concorso, ed è il nome di una donna, si chiama Elsa, e sarà l'European Love Songs Award, proprio dedicato al cantautorato da tutta Europa, dedicato al tema dell'amore. E poi lo vedrete, perché vi lanceremo dei piccoli frammenti dove Giada Ferrarina ha vinto l'anno scorso con una bellissima canzone, Il Paracadute, e il tema della musica d'amore e il fatto di far dialogare artisti da diverse parti d'Europa ci entusiasma tantissimo per il 2021. Ma questo festival ha abbracciato l'arte pittorica per raccontare l'amore, la danza, il tango, la danza classica, la musica, con concerti, con un tributo speciale dedicato alle donne. Un progetto particolare che si chiama Lady Day, e in questo progetto hanno partecipato molte artiste. Veronica Marchi, che è nostra testimonial per questa edizione, e poi la vedrete successivamente, vi racconterà di un suo progetto e presentando un suo brano. C'è stata Irene Fornaciari, Caterina Cropelli, Erika Ardemagni, in arte Lucia Miller. Ci sono state tantissime cantautrici presenti a testimoniare il no alla violenza sulle donne. Abbiamo avuto la Polizia di Stato con noi proprio su un tema di ascolto protetto sulle donne, per cui veramente l'amore a 360 gradi.
per celebrare la festa degli innamorati. Romeo e Giulietta è simbolo chiaramente dell'amore tragico nel mondo e Verona è la città ideale. Per fare questo abbiamo messo in scena una serie di concerti, un tributo dedicato ai Beatles, per cui tutte le canzoni d'amore dei Beatles, e poi tantissime altre iniziative, per cui questo festival avrà uno sviluppo nei prossimi anni, abbracciando, come vi dicevo, tutte le arti e non solo, per raccontare il tema dell'amore. Noi vi aspettiamo e buon Verona in Love 2021. Grazie. Il mio paracadute fatto con dei fili di ricordi, di delusioni, amori andati storti, aerei, strade, case, fiumi e ponti, periodo tinto con emozioni di colori forti, quel bene che mi voglio offrirti, le mie ambizioni ed i miei sogni nel cassetto. Ed ho imparato a volare, persone un po' stronze mi hanno fatto cadere, ed io lo voglio provare che non farà male il tuo paracadute. Ciao a tutti, sono Veronica Marchi, sono una cantautrice veronese e prendo parte a questo progetto molto bello in qualità di cantautrice e partecipante all'itinerante festival Lady Day, che è un festival che per il momento si è spostato in tutta Italia e poi speriamo in tutta Europa, e che ha lo scopo di sensibilizzare contro la violenza sulle donne. Ho da poco anche fondato un'etichetta che si chiama Maiautica Dischi, tutta al femminile, perciò diciamo che di donne ne racconto volentieri e spesso. E anche adesso vorrei raccontarvi di donne e di come io sento le donne e le viva attraverso una canzone che ho scritto un po' di tempo fa, che si chiama Faccia di donna, dedicata principalmente sicuramente al volto di una donna, ma anche a quello che è il tracciato della vita che si esprime nel volto di una donna. Quindi questa canzone, Faccia di donna, è per voi. Mostrami la notte, faccia di donna, portami dove si sente la pioggia cadere, hai gli occhi del mondo e infinite vite non sai tenere nascosto il tuo centro. Volami nelle viscere, faccia di donna, fammi vedere la luce del mondo. Hai tutto nel palmo di un occhio e non sai contenerlo, hai il volto di chi ha conosciuto la forza del vento fragile. Mostrami le lacrime, curami, orientami come una madre potente, sorreggi il mio niente.
il mio